Benvenuti amici del canale. Allora, oggi vi porto appunto il video che vi dicevo dell'installazione dell'impianto fotovoltaico di circa 5 kW che abbiamo installato a un amico del canale. Allora, l'impianto comunque consiste in inverter, componenti vari, tutto un impianto diciamo completo, installato appunto, abbiamo creato una tettoia che viene sfruttata sia per un posto auto, per mettere appunto uno o due auto all'ombra, e nel frattempo abbiamo fatto la struttura e sopra per come diciamo tetto abbiamo sfruttato i pannelli fotovoltaici. Quindi abbiamo con un'installazione abbiamo appunto creato due utilità. Una è che abbiamo comunque una tettoia con un tetto, appunto possiamo mettere l'auto all'ombra. E la seconda, diciamo la più importante, è che abbiamo comunque 5 kW di produzione con appunto questa tettoia e i pannelli che abbiamo messo sopra. Comunque si tratta di 10 pannelli, adesso poi vedete nel video, e quindi abbiamo fatto tutto l'impianto completo di sana pianta. Però per adesso, per il momento, l'amico del canale non ha diciamo installato le batterie, quindi abbiamo fatto un impianto solamente quando c'è produzione solare. Lui sfrutta tutte le ore del sole e poi passerà appunto con il gestore Enel che avrà diciamo lui o Enel o un altro gestore. Comunque quando poi il sole non ci sarà passerà appunto con il gestore di Enel. E quindi cosa succede? Che appunto non avendo le batterie, passando al gestore, la notte in questo modo prenderà la corrente dal gestore. Però così facendo già comunque dimezza di molto la bolletta in quelle 12-13 ore che siano di luce solare, dalle 7 del mattino, 6 e mezzo, fino abbiamo visto a tarda sera fino alle 7, 7 e un quarto producono comunque in questo periodo abbastanza corrente. Quindi lui avrà in questo arco di 12-13 ore, avrà, diciamo, sarà staccato dall'Enel e preleverà dai pannelli solari. Quindi a questo punto comunque c'è un bel po' di risparmio, perché tutto, diciamo, tutti i consumi, i maggiori consumi li ha concentrati durante il giorno, e la notte magari poi quei consumi che ci saranno così, diciamo, di un'abitazione base durante la notte. Però la maggior parte dei consumi è tutta concentrata di giorno quando c'è produzione fotovoltaica. Allora, amici, se volete, io comunque vi dico che all'incirca ha speso tra i 1.600 e i 1.700 come componentistica. Se voi volete questo impianto, perché è stato comunque progettato e poi l'abbiamo ordinato insieme su Energia Solare 100, se voi volete un impianto del genere, mi contattate tramite le mail che io vi lascio qui sotto e magari facciamo un preventivo e vediamo un po' quello che esce, e se volete ordinarlo lo potete comunque benissimo ordinare. E poi ora nel video vedrete i componenti. E un'altra cosa, ha speso 1.600-1.700 circa come costo, però può variare, se facciamo un preventivo a qualcuno di voi, può variare il prezzo. Perché qui abbiamo usato comunque cavi per il fotovoltaico, dai pannelli all'inverter, un negativo e positivo con una lunghezza di 40 metri. Quindi magari a voi ve ne serviranno 20-25 metri, 30, quello che sia, no, ancora di più. Quindi può variare magari qualcosa di prezzo. Ma siamo su per giù lì. Se vi interessa appunto questo tipo di impianto, potete contattarmi tramite le mail e vi faccio comunque avere il preventivo per eseguire poi l'acquisto, se per voi va bene e volete appunto acquistarlo un impianto simile. E che dirvi? Iscrivetevi al canale e lasciate un like al video se vi è piaciuto. Io adesso ora vi lascio al video, e che comunque la voce è indifferita rispetto al video, e io per problemi che abbiamo lavorato e quant'altro ho girato qualche video così nei momenti più essenziali per farvi vedere appunto come si eseguivano i lavori.
E però comunque vi lascerò la mia voce sotto che vi spiegherà un po' il tutto. Ok, ci vediamo dopo. Ecco qui vediamo i pannelli monocristallini da 500 watt. E qui qualcuno manca perché già l'avevamo installato. Si tratta di 10 pannelli monocristallini. Ecco qui, questa è la struttura che abbiamo creato per sfruttare il posto auto e come tettoia abbiamo sfruttato appunto i pannelli e come vi dicevo abbiamo così l'ombra per l'auto e in più una produzione fotovoltaica di ben circa 5 kW con i 10 pannelli. Qua vediamo l'inverter da 48 volts con 5 kW di potenza che può erogare. Qui abbiamo tirato fuori alcuni fili per i collegamenti, abbiamo preso la corrente dall'Enel e portata all'invertere, dall'invertere verso il magnetotermico generale. Qui vedete la connessione dei pannelli con a sinistra l'interruttore per i pannelli che abbiamo fatto già il collegamento e qui si può vedere in alto a sinistra il primo magnetotermico con la corrente che arriva dall'inverter verso appunto qui il magnetotermico. Adesso ora più avanti qui vediamo che c'è l'inverter già installato, diciamo, qui sotto vedete a sinistra la corrente Enel che arriva all'inverter e a destra l'uscita che va verso il magnetotermico che poi la divide nelle varie utenze della casa. Qui abbiamo collegato la massa a terra dell'inverter e dello scaricatore di fulmini direttamente all'esterno nella messa a terra. Adesso vediamo qui che abbiamo acceso la corrente dell'Enel per sistemare appunto i parametri dell'inverter prima di accendere i pannelli. Qui vediamo ancora i cavi del positivo e del negativo prima di essere grimbati con i connettori MC4. Qui abbiamo usato 40 metri di cavo per fotovoltaico. Ecco qui i connettori MC4 che purtroppo Energia Solare 100 ha sbagliato con i connettori interni, ci ha inviato due femmine e non un maschio e una femmina, quindi io ho risolto, dietro avevo un connettore MC4 con un diodo di blocco, ho tolto il diodo e ho sfruttato il lato del connettore maschio per installarlo nel connettore per i pannelli che andiamo a collegare e ho risolto così. Qui vediamo una parte dei pannelli già installati con ancora appunto da collegare. Qui è una vista dall'alto, come possiamo vedere è quasi completa dei pannelli, veramente ottimi pannelli, ottima produzione, veramente pannelli di qualità comunque. 500 watt a pannello, una grandezza di circa quasi 2,10 m a pannello e qua vediamo appunto l'installazione completa dei 10 pannelli su questa tettoia che abbiamo costruito apposta a misura appunto per questi pannelli. Si tratta sempre comunque di 10 pannelli da 500 watt ciascuno con una potenza di 5 kW circa. Ecco qui vediamo tutta la connessione già dei pannelli connessi in serie, quindi gli ampere rimangono tali per ogni singolo pannello e il voltaggio appunto aumenta. E qua è la fine, diciamo, dove andranno connessi il positivo e il negativo. Qui è la prima accensione dell'inverter. Prima accensione, diciamo che abbiamo infatti sulla destra sul display potete vedere i pannelli che sono in azione 418 volt circa. Abbiamo fatto la prova e possono erogare anche fino a 4 kW e mezzo senza problemi.
Amici, spero che il video sia stato di vostro gradimento e vi ricordo sempre, se volete questo tipo di impianto, scrivetemi nelle mail qui sotto che vi lascio nella descrizione e magari facciamo un preventivo se volete un impianto simile e vi faccio avere appunto il preventivo per un eventuale acquisto. Io vi ringrazio, iscrivetevi al canale, lasciate un like e ancora una buona continuazione e ci vediamo nei prossimi video.